vuoi un goccio di coca cola? ok e che bevi? vino e birra quello è io ho iniziato con la coca perché facevo la modella quindi per non mangiare bevo detto così è un po' detto così ha iniziato a fare la modella ha iniziato con la coca a mangiare molte lo fanno per non ingrassare ha senso? però io non andavo di zero eh Kate Moss Kate Moss era una di quelle che ha iniziato con la modella e poi ha iniziato con la coca